Oggi ci sono state circa 13-14, mi sembra, ULS, quindi conferenze dei sindaci con i loro presidenti che sono venuti ad esporre i loro dubbi, le loro richieste di chiarimento sul progetto di legge 23, richieste di cui ovviamente la Commissione terrà conto e poi discuterà nel proseguio delle commissioni, delle proprie sedute, eventuali miglioramenti. Poi è anche vero che abbiamo inviato comunque a norma, in base alla legge, la richiesta di parere ai sindaci, perché il parere sulla modifica territoriale delle ULS spetta ai sindaci. È stata inviata una richiesta di parere a 579 sindaci che avranno 60 giorni di tempo per poter dare le loro considerazioni. Pertanto abbiamo questa tabella di marcia, avremo questi 2 mesi che ci separano i 60 giorni del parere della richiesta dei sindaci, che saranno dedicati alle audizioni, oggi di alcuni presidenti delle conferenze dei sindaci, venerdì prossimo, venerdì 18, ad altre conferenze di sindaci, e successivamente ci saranno le parti sindacali e altri che ne hanno fatto richiesta. Ho tratto brani positivi da tutti i sindaci, da tutti quanti gli amministratori, c'è stato apprezzamento per l'accentramento, quindi per l'attivazione dell'azienda zero, che riguarda appunto un risparmio dal punto di vista amministrativo per poter investire risorse sul territorio a beneficio dei pazienti. Quindi sostanzialmente un risultato apprezzato dal territorio. C'è qualche timore che riguarda appunto il dialogo dal punto di vista sociosanitario dei sindaci e degli amministratori, ma io credo che si possa risolvere abbastanza velocemente con un coordinamento magari un po' più allargato, che non costa di più, ma che può rendere meglio dal punto di vista dell'applicazione appunto dell'azienda zero e dell'amministrazione territoriale sociosanitaria. Bisogna prendere atto che è arrivato un giudizio fortemente negativo sia nei confronti dell'azienda zero sia nei confronti della riduzione delle ULS, così come è stata presentata. E nei confronti dell'azienda zero il giudizio negativo è legato al fatto che viene a costituirsi di fatto Veneto Sanità, come Veneto Lavoro, Veneto Sviluppo, dove le conferenze dei sindaci non avranno più riferimenti per la programmazione dei servizi del territorio. Invece per la riduzione delle ULS solo il fatto di eliminare il direttore del sociale mette in grave crisi tutta l'integrazione sociosanitaria. Le conferenze dei sindaci sono soggetti che programmano, cofinanziano e gestiscono i servizi del territorio. Senza un regista, che è l'attuale direttore sociale, praticamente abbiamo la distruzione, la demolizione del modello del sociosanitario veneto, che ha fatto da punto di riferimento per tutte le altre regioni. Sono emerse anche delle criticità rispetto a questa riforma. Ad esempio, soprattutto per quanto riguarda quelle che saranno le funzioni e il personale utilizzato per l'azienda zero. E noi proponiamo appunto che ci sia lo scorporo di questa proposta sull'azienda zero rispetto alla riorganizzazione delle ULS sul territorio, che non deve essere come è appunto inteso nella riforma su base provinciale, ma una suddivisione che deve rispecchiare più i criteri per bacino di utenza, ad esempio. Questi sono alcuni dei punti che andremo ad affrontare e che porteremo come proposte ai prossimi consigli e alle commissioni.